Questa è l'unica spiaggia dove non si pulisce affano, guardate qua, guardate che immondizia, siamo noi i bagnanti a pulire, ma io faccio vedere il tratto di spiaggia che ho pulito io, guardate, guardate qua, guardate che immondizia, questo lo fate ricapitare direttamente al signo, guardate qua, e questi sono tutti i legni raccolti che dovrebbe farli in comune, mi sono fatto un bel sedere, guardate qua, guardate qua, vedi, pulito, poi inizia un altro tratto tutto sporco, guardate qua, guardate qua, che c'è, guardate, questo è un altro pezzo di spiaggia libera adiacente alla pista Cocardo, guardate come è messa, guardate là, tronchi dappertutto, quelli del comune, non come il signor e amici ripuliscono per loro conto le spiagge dove uno vuole passare l'estate. Le spiagge libere sono sempre del comune e quindi dovrebbero essere messe a disposizione dei bagnanti che magari non si possono permettere di andarsi ad affittare un ombrellone, a meno di avere una spiaggia decente. Paghiamo le tasse, la spiaggia la dobbiamo pulire noi, qua ci sono i poveri, la puliamo noi e di là ci sono i ricchi che passano le ruspe alla sassonia, e qua ci dobbiamo noi pulire, va bene? Buongiorno signor sindaco e vi ricordo che paghiamo anche le tasse anche noi. Tutto a mano, tutto a mano, ok?